Buongiorno a tutti, il secondo episodio della nostra miniserie dedicata al mondiale Endurance FIA WEC ci porta in Giappone, nel leggendario circuito del Fuji Speedway. Prima però siamo stati a Tokyo, una città caotica quanto incredibile che abbiamo vissuto insieme ai nostri piloti Roberto Lacorte, Giorgio Sernagiotto e Andrea Belicchi. Siamo stati ospiti degli amici della Camera di Commercio italiana a Tokyo per raccontare il progetto Cetilar Racing alla stampa locale. The Racing WEC is very huge program because it's a challenge with the most important team in the world. It's a team building travel and we have to work all together. Our result is teamwork. Forza 47! Poi abbiamo assaggiato un sushi strepitoso preparato da un vero appassionato di motorsport. Dall'ala Italia! Ah, dall'ala! Zubetto di wasabi. Forza 47! Arigato! Arigato gozaimasu! Prima delle 6 ore del Fuji siamo venuti qua in un posto carico di emozioni, denso di storia. Siamo nel tempio dei 47 samurai Ronin. Sono i 47 samurai che si sono tolti la vita dopo che hanno vendicato il loro padrone. Il loro padrone si tolse la vita perché umiliato dalla prigionia. Loro hanno aspettato 2 anni affinché le acque intorno a questo accadimento si placassero, sono tornati da chi ha umiliato il loro padrone, l'hanno decapitato e dopo aver fatto questa vendetta 47 si sono tolti la vita seguendo il loro padrone. La nostra 2 giorni a Tokyo è finita, stiamo andando verso il Fuji Speedway per le 6 ore del Fuji. È arrivato il momento di portarvi nel cuore del team per raccontarvi il dietro le quinte del nostro box. Per farlo andiamo a scambiare 2 chiacchiere con Remy Longobardi, il responsabile gomme, e con il fisioterapista Alessio Erra del nostro partner Formula Mezzi. Alors je m'appelle Rémi, je suis responsable des pneumatiques pour Cetilar Racing pour la saison 2019-2020 du WEC, donc sur la Dallara numéro 47. Mon rôle c'est en début de week-end, donc après Michelin et mon ingénieur de voiture discutent à propos des pneus, de ce qu'ils vont mettre, etc. en fonction de stratégie et de ce qu'ils veulent essayer. Après mon rôle, moi, ça va être d'aller chez Michelin, de faire monter les pneus, de préparer les pneus, faire les pressions de pneus parce que les pressions sont très importantes. En fonction des circuits, on a bien sûr jamais la même pression entre les pneus gauche et droite, entre les avants et les arrières. On met les pneus en chauffe avant pour que les pneus soient sur la voiture à 80 degrés et que le pilote, dès qu'il sort des stands, il ait le maximum de grip et qu'il puisse attaquer tout de suite. On prend toujours un peu de marge, c'est-à-dire que quand le pilote il rentre dans le tour, il rentre dans le dernier tour avant d'entrer au stand et que l'ingénieur lui dit boxe dans ce tour, moi je sais que j'attends un peu, je sais qu'il me faut environ 20 secondes pour sortir les pneus de la cabane de chauffe et d'amener les pneus les pneus devant au mécanicien. Sachant que pour les pneus slick, on a 3 types de gommes différentes qui vont du plus soft au plus dur. Et en fait, sur les 3 types de gommes qui sont déclarés à l'année par Michelin, Michelin nous autorise à utiliser uniquement 2 gommes par course que eux choisissent. Le règlement nous autorise uniquement pour les essais, pour les 3 séances d'essais qu'on a, on a droit d'utiliser 3 freins de pneus qu'on peut choisir parmi les gommes à nouveau. Et après, on a une allocation de 18 pneus qu'on peut choisir entre les avants et les arrières. On peut utiliser 10 avant, 8 arrière, on peut utiliser, il n'y a pas d'équilibre à faire entre les avants et les arrières. On a droit à 18 pneus pour faire
les 6 heures de course, plus les qualifs, plus les 6 heures de course. Ciao a tutti, sono Alessio Erra e sono un fisioterapista. Lavoro per Formula Medicine, una struttura in Toscana tra le più importanti al mondo per la preparazione mentale e fisica dei piloti. Oltre a questo, insieme ai miei colleghi ci occupiamo della preparazione fisica e mentale dei piloti durante la stagione e prima dell'inizio della stagione. In particolare in pista mi occupo di trattamenti preventivi e di interventi fisioterapici e di terapia manuale specifici in caso di problemi particolari, e mi prendo cura dell'idratazione e dell'alimentazione dei piloti, che durante le gare di endurance sono due aspetti fondamentali. Nelle prossime puntate avremo modo di farvi vedere alcuni aspetti del mio lavoro specifico in pista, alcuni segreti, alcuni trucchi del mestiere. Arriviamo nell'ultimo complesso di curve molto divertente, che assomigliano molto a un cartodromo, con traiettorie per niente scontate e possibilità di scelta ampie, perché la pista è larghissima. Anche se siamo tutti piloti professionisti, nel WEC vedremo veramente differenze di traiettorie notevoli tra un pilota e l'altro, perché si cerca di adattare la traiettoria al tipo di assetto di macchina che abbiamo. Io credo che abbiamo il team con il quale possiamo avere il massimo dai mezzi che abbiamo. La Dallara ha dei limiti nei confronti dell'Oreca che sono evidenti, sono forti. Speriamo di poter fare qualcosa in più per chiudere questo gap. Chiaramente questa volta abbiamo sofferto enormemente di più delle altre volte. Michelin ci ha portato delle mescole che sono quelle che non vanno bene a noi, quindi dobbiamo essere pazienti. La scelta fatta all'inizio è quella di avere questo team fatto di passione, di cuore, fatta con una macchina italiana. Dobbiamo rimanere concentrati e dare lo meglio.
La nostra puntata dedicata alla Sei Ore del Fuji è terminata, ma non la nostra avventura nel FIA WEC 2019-2020. Ci vediamo il 10 novembre con la 4 ore di Shanghai. Restate con noi e come sempre Forza 47. Forza 47! Forza 47! Forza 47!